Allora, Raffaele Padrone, segretario generale della sicurezza UGL Friuli Venezia Giulia, parte il tempo, tutti devono stare in 2 minuti, anche lei ovviamente. Sicurezza inizia il 2014, per la verità non è che sia iniziato molto bene visto i dati, no? No, non è iniziato, intanto ben ritrovati per il 2014, buona continuazione. No, non è assolutamente iniziata bene. E quando io l'altro giorno scrivevo se il buongiorno si vede dal mattino, non andavo tanto distante da questo vecchio detto, anche perché qualcuno come il ministro Cancellieri ripropone i braccialetti elettronici per i detenuti, un'esperimentazione di 14 braccialetti a 81 milioni di euro. Non so, avevamo abbandonato questa cosa perché non funzionante, e poi scopriamo poi magari che questo contratto Telecom va a nome di un certo Peluso che guarda caso è il figlio della Cancellieri. Quindi questi 81 milioni io andrei a verificarli. Scusi, Padrone, io sono molto trasversale. Se il braccialetto elettronico fosse positivo, può esserci Peluso, Allora, certo, ma il progetto è stato abbandonato. Il progetto è stato abbandonato proprio perché non funzionava. Questo è il vero problema. Non erano neanche all'altezza di questo. In America funziona, in Italia no. In Italia si pensa a pagare, basta. Questo è il problema. Così come non posso essere d'accordo con il nostro assessore regionale ai trasporti, la signora Santoro, la quale toglie al poliziotti, alle forze dell'ordine, la facoltà, la possibilità di girare, e quindi la libera circolazione nei mezzi di trasporto, quali sono i treni, perché deve pensare a innanzitutto c'era una legge del 2007, la numero 23, il comma 34.2, che dice, messo su da Riccardi, questa legge in cui dava la possibilità di dare maggiore sicurezza ai passeggeri nei treni facendo circolare liberamente le forze dell'ordine. Ha detto di no, però ha tolto, perché non costava 150.000 euro, così come ha tolto 120.000 per la sanità, ma queste sono cose che poco ci riguardano. Il fatto è che adesso noi il 9 la incontreremo, di questo devo ringraziare il consigliere De Anna e Riccardi che si sono dati da fare per farci incontrare questa benedetta assessore, a cui dobbiamo capire se è un viaggiare più sicuri per le persone che devono prendere i treni dopo le 7 di sera. Mandatevi le vostre mogli e le vostre sorelle a viaggiare nei treni. E non andrei neanche per le città, per la verità. Ecco. Guardi, valore aggiunto di sicurezza, ha detto. Devo capire se c'è il valore aggiunto della sicurezza. No, c'è un dato di fatto. Io non ho capito questo. Secondo il mio punto di vista bisogna rivedere tutte, diciamo, il reparto sicurezza. Polizia, carabinieri, tutto, riguardare proprio l'organigramma e tutto. Sì, ma ne riparleremo, Raffaele, ne riparleremo. E vabbè.